Inizia la giornata con una nota divertente! Il dentifricio al verme ti darà una bella scossa! Una gustosa spazzola per capelli, un naso dolce e pioggia di piume! Guarda gli spassosi scherzi tra fratelli nel nostro nuovo video! Quante scatole! E sono tutte pesanti! Ups, non riesco a tenerle! Rosie, ci sei cascata! Bene, geniale! Andiamo a mostrare il tuo scherzo al mondo! Oh, scusa, le mie scatole! Amico, non è divertente! Rosie ha aspettato tutto il giorno la chiamata del suo ragazzo! Sta chiamando? No, è ora! Controlliamo il segnale! Ben ha preparato una cover per sua sorella! Ora cercherai il suo telefono per tutto il giorno! Questo telefono si confonde con il tappeto! Fantastico! Oh no, dov'è il mio telefono? Se perdessi una chiamata importante! Qui non c'è! Qui nemmeno! È il mio telefono che squilla! Sembra nella stanza accanto! Eccolo qui! Un tappeto che squilla! Bel travestimento, Ben! Wow! Che gnocca! È la ragazza dei miei sogni! Vado a salutarla! Ehi, fratello! Penso che pioverà! Ecco un ombrello! Un ottimo motivo per avvicinarsi a lei! Buona fortuna! Ehi, bella! Vuoi che ti salvi dalla pioggia? Che c'è? Piove pollo! Accidenti! Sei così carino! Amo i ragazzi creativi! Cosa? Ben ha fatto qualcosa di dentastico! Taglia un tubetto di dentifricio Togli il contenuto Pulisci l'interno del tubetto Avvolgi il bordo nella carta da forno E sigillalo con la piastra per capelli Ora possiamo mettere dei simpatici vermi Nel tubetto di dentifricio vuoto Andate e godetevi la vostra nuova casa Rosy sta per lavarsi i denti Credo che non si laverà più i denti per qualche giorno Il sole è accecante Fratello, ti do gli occhiali da sole Ma prima li migliorerò con l'eyeliner Oh, è molto meglio con gli occhiali Grazie, sorella Ehi, piccola! Ma perché questa reazione al mio bel viso? Non preoccuparti, sei il più bello per me Rosy, hai visto le mie scarpe da ginnastica? Non le trovo da nessuna parte Guarda laggiù Ben è così ingenuo Le ho prese per uno scherzo Versa della polvere colorante alimentare Dello stesso colore nella soletta Stendila con un pennello sulla superficie interna Ehi, fratello! Ho trovato le tue scarpe! Preparati, sbrigati! La mia amica ci sta aspettando Entrate! Ciao, questo è mio fratello Ben Ehi, Ben! Che ti è successo ai piedi? Mi dispiace, non posso farti entrare Vedi, amica E io dovrei vivere con lui Ben ha aggiunto un po' di colore Al look di sua sorella Ehi, Rosie! Camminiamo un po' Rosie non sapeva che la sella della bici fosse tinta E ora brilla in tutto il parco Ehi, ragazzi! Potete abbassare la voce Ehi, coinquilini! C'è troppo rumore! Tu potresti fare meno rumore ridendo? Che compagno di stanza fastidioso! È ora di dargli una lezione Che ne dici di uno scherzo di naso, Ben? Scioglia il microonde Un sacco di gomme da masticare Impasta i pezzi E aggiungi del colorante alimentare beige Modella un naso Che bel naso! Inizia lo spettacolo! Rosy l'ha mangiato! Che bello scherzo! Il compagno di stanza Alex ha quasi avuto un infarto Ehi, Rosy! Guarda la mia nuova sfida alla Coca-Cola Sta per esplodere! Metti degli elastici su una bottiglia di Coca-Cola Metti altri elastici sulla bottiglia Ecco fatto! Grande! Ora dobbiamo solo aspettare un po' E ancora un po' Perché non succede nulla? Devo mettere l'etichetta? E ora? Niente! Che noia! Svegliami quando succede qualcosa! Dai, Rosy, sveglia! Allora? E ancora solo una bottiglia Ben, me ne vado Bene, aspetterò da solo Ma prima ne berrò un po' Eccola! La mia sfida ha funzionato! Peccato che nessuno l'abbia vista Ma dov'è il cibo? Rosy, qualcuno ci ha svaliggiato il frigo Ben, sto mangiando sano Niente spuntini prima del ballo Solo insalate sane Rosy sogna i carboidrati Vorrebbe mangiare una fetta di torta a morsi Come suo fratello Rosy, sveglia! Mangia la tua insalata E non pensarci nemmeno Rosy ha già le allucinazioni per la fame Mmm, che hamburger succulento! Cosa c'è che non va in me? Rosy vede cibo ovunque Anche nel fratello! Ma la sua sofferenza non è stata vana È bellissima il ballo di fine anno Ho fatto un ottimo lavoro E Ben decide di approfittare dell'occasione Visto che Rosy vede spuntini ovunque Le farò un regalo Aggiungi il colorante alimentare al fondente Modella una spazzola tonda Taglia a pezzi una caramella gommosa Metti i pezzi nella spazzola come setole Una spazzola per capelli dolci al posto di una vera Fatto! E anche un dolce diadema per una vera regina Metti la carta da forno su un barattolo Dissegna un diadema con un pennarello Sciogli il cioccolato bianco Mettilo in una sac à poche E ripassa il diadema con il cioccolato Aspetta che il cioccolato si indurisca E ricoprilo di colorante alimentare argentato Togli il diadema dalla carta E il mio diadema? Dai sorellina, filmo tutto io Cos'è questa? Caramelle? Oh sì! Deliziosa! E un diadema al cioccolato Miammi! Cosa? Ben, come hai potuto farmi questo? Ti sono piaciuti gli scherzi tra fratelli? Scrivi qui sotto che scherzo faresti al tuo fratello o sorella Metteresti dei vermi nel dentifricio? O faresti una dolce spazzola per capelli? E metti un like al video, iscriviti al canale e clicca sulla campanella Per non perdere i nuovi spassosi scherzi di Troom Troom!